Come vede questo progetto per la nuova pediatria? 4 anni, forse anche meno. Beh, 4 anni, forse anche meno, sono dei tempi rapidissimi per lo Stato italiano, non sono dei tempi rapidi per quanto riguarda i genitori e i medici che devono lavorare in questo senso. Oggi la pediatria, l'oncoematologia pediatrica stanno soffrendo e non poco, soprattutto per quanto riguarda la carenza di spazi. Siamo costantemente in overbooking. Overbooking cosa vuol dire? Che abbiamo difficoltà a trovare posti per i nostri pazienti. E come dico sempre, è difficile telefonare a una persona e dire beh, dovrai rimandare di 2 o 3 giorni la terapia di tuo figlio perché c'è un paziente più urgente. E diceva, sì, sono 10 anni che si parla di una nuova struttura per la pediatria e per l'oncoematologia. Fino ad oggi non si è fatto nulla, però. Ma molti anni fa il professor Zacchello aveva presentato un progetto che era la cosiddetta barchetta, che dovrebbe essere nella stessa posizione in cui verrà costruita la nuova pediatria. Ma forse il suo era un sogno, forse era troppo presto per lui, però l'importante è che venga realizzato. Da quanto la politica sta frenando questo processo? Parlo di politica anche locale, ovvero politica comunale. Io ho una visione che è legata solo al mio mondo. La politica, se è una buona politica, deve avere una visione globale e forse io non sono in grado di giudicare le loro scelte. Sicuramente qualche volta non le capisco. Però questo progetto per questa nuova pediatria, secondo lei potrebbe andare ad affossare invece il progetto ben più ampio del nuovo ospedale? No, secondo me potrebbe essere un sistema per rilanciare ancora di più il nuovo ospedale.